Il nome Oreto deriva dal latino Oreteus, che significa fiume che nasce dai monti. La sua fonte principale è quella dei monti di Renda, vicino Pioppo, ma è collegato anche alle sorgenti di Giacalone, Monreale e Altofonte, e pertanto, nel passato, veniva identificato come Fontana Grande. Il primo concreto rapporto tra Loreto e la città è stato testimoniato nel X secolo dal viaggiatore arabo Ibn Oukal, che notò che le acque del fiume venivano utilizzate esclusivamente per i mulini impiantati lungo il suo corso. A partire dal periodo normanno, lungo la vallata, vennero costruiti degli edifici religiosi e successivamente, alla fine del Settecento, vi si impiantarono i primi giardini pubblici, Villa Giulia e Orto Botanico. Durante il corso dei secoli, il territorio venne utilizzato prevalentemente a scopo agricolo. Infatti era, e continua ad essere, un luogo di coltivazioni, tra le quali la canna da zucchero e molti alberi da frutto. Questa ricca vegetazione favorisce la presenza di animali come anatre e uccelli e diverse specie protette, come quella dell'airone cinerino. Purtroppo, però, durante il sacco di Palermo una parte consistente del fiume è stata cementificata e, in assenza di un'adeguata pianificazione urbanistica, è rimasto un elemento passivo ed estraneo al resto della città. Una possibile traiettoria di sviluppo potrebbe essere la realizzazione di un parco fluviale, come il Manzanares di Madrid, che valorizzerebbe la presenza del fiume nella città.